Benvenuti all'edizione Legends del Giro d'Italia Virtual by Enel. Il nostro gruppo di ex campioni del mondo e del Giro, vincitori di monumenti e cacciatori di tappe, ha visitato finora Vieste, Tortoreto e Cesenatico. E Matteo Montaguti, recentemente ritirato, ha vinto tutto. Sapremo tra circa mezz'ora se ha aggiunto la vittoria nella tappa che finisce a San Daniele del Friuli. Se desiderate unirvi alle oltre 8.000 persone che hanno già corso una tappa virtuale con noi, o se state pensando di effettuare una donazione alla Croce Rossa italiana, vi dirò come in un attimo. Ecco la tappa 16 originale del Giro d'Italia 2020, 229 km da Udine a San Daniele del Friuli, la capitale della lingua friulana e la città natale di Alessandro De Marchi. Il percorso comprende 3 salite classificate, il sito patrimonio mondiale dell'UNESCO di Cividale del Friuli e vigneti di un vitigno locale chiamato Tokai, usato per fare il rosazzo e il ramandolo. Here's the original stage 16 of the 2020 Giro d'Italia, 229 kilometers from Udine to San Daniele del Friuli, the capital of the Friulan language and Alessandro De Marchi's hometown. The route takes in 3 categorized climbs, the UNESCO World Heritage Site of Cividale del Friuli, and vineyards of a local grape called Tokai, used to make rosazzo and ramandolo. La sfida virtuale di oggi percorre il circuito finale, 26,9 km a forma di cuore. Si parte da San Daniele in direzione nord-est verso il villaggio di Suzans, dove si incontra la prima rampa difficile della gara, poi verso ovest fino a Monte Ragogna, prima di tornare verso San Daniele con un arrivo che può riservare colpo a sorpresa. Today's virtual challenge covers the final heart-shaped loop, 26.9 kilometers long, starting in San Daniele, heading northeast to the beautiful village of Suzans for the first difficult ramp of the race, then westwards to the central climb of Monte Ragogna, before heading back towards a finish with a sting in the tail. L'altimetria della tappa rivela i 3 punti più impegnativi, 2 piccole rampe con pendenze importanti e nel mezzo il monte di Ragogna, 7 tornanti in un po' meno di 3 km con la pendenza media del 10%. La tappa finisce con un muro con pendenze del 18% appena prima del traguardo. The stage profile reveals the 3 crunch points, 2 little ramps with circus gradients, one at the start and one towards the finish, and in between the Monte di Ragogna, 7 switchbacks crammed into a little under 3 kilometers at an average gradient of 10%. The stage finishes with a poisonous 18% wall just before the line. I corridori hanno caricato sul proprio Garmin Edge la traccia del percorso disponibile per tutti gli iscritti alla piattaforma www.garminvirtualride.com. I ciclomullini interattivi TAX adattano la loro resistenza in base alla pendenza del percorso, i rulli hanno un misuratore di potenza e la velocità è data in base a un algoritmo tra la pendenza del percorso e il rapporto peso-potenza di ciascun corridore. Sullo schermo del computer si vedono planimetria e altimetria, così gli atleti sanno in quale punto si trovano man mano che pedalano. The riders have loaded onto their Garmin Edge computer the stage profile, available for everyone at www.garminvirtualride.com. The computer tells the TAX interactive rollers to adjust the resistance for the climbs and the descents. The rollers have a power meter, so speed is calculated from gradient, rider weight, and power output. The riders see the stage map and profile on the screen in front of them, so they can see exactly where they are on the route at any moment. Let's take a look at beautiful San Daniele del Friuli. Guardiamo la bellissima città di San Daniele del Friuli.
Ecco il gruppo di oggi, una selezione di leggende senza bisogno di presentazioni, più una delle persone che rende possibile il ciclismo professionale in Italia, Massimo Doris, amministratore delegato della Banca Mediolanum. Here's today's field, a selection of regular cycling legends needing no introduction, plus one of the people who make professional cycling possible in Italy, Massimo Doris, the Chief Executive Officer of a major cycling sponsor, the Italian financial institution Banca Mediolanum. Alberto Volpi, the Monte di Muris, Ragogna, is one of the best known short climbs in Italy. You must know it very well. Alberto, il Monte di Muris o di Ragogna è uno dei colli corti più conosciuti tra i ciclisti, vero? Lo devi conoscere bene. Sì, lo conosco bene, è una salita molto breve, può essere un trampolino o una trappola. Hanno sempre la T. Trampolino per chi ha gambe e trappola per chi purtroppo non ha gambe. Non permette recuperi perché poi ha una discesa molto impegnativa. L'abbiamo affrontata diverse volte anche al Giro d'Italia, per cui è un giudice severo. Yes, he says, I know the climb very well. It's very short and it can work in one of two ways. It can be a launch pad if you've got the legs, and if you haven't, it can be a trap. There's no opportunity for recovery because it's pretty relentless, and we've covered it a number of times in the Giro d'Italia. It is a severe judge. Well, Alberto, the best of luck to you today. In bocca al lupo oggi. Thank you guys. Massimo Doris, a Chief Executive Officer of the Italian financial institution, the Banca Mediolanum. You're normally on the other side of the fence. What does it feel like for you to be with the riders today? Massimo Doris, normalmente ti trovi dall'altra parte della transenna. Come si senti oggi ad essere tra i corridori? Beh, è una bella sensazione, sono un po' preoccupato perché insomma non sono un atleta, non sono un ciclista, sono un semplice appassionato che però non la usa proprio tantissimo la bici. Spero di arrangiarmi e di non arrivare ultimo, insomma, però è bello, sembra una bella sensazione. Massimo saying, yeah, it's a wonderful feeling actually to be among the riders, even though it makes me a bit concerned. I'm no athlete, I'm just an amateur, but I hope to finish, even if it does mean I finish last. Now, one final thing, the best time for the climb on the Muris yesterday was 7 minutes and 19 seconds. Have you got a target time? Il miglior tempo per la salita di Muris ieri è stata 7 minuti e 19 secondi. Hai un tempo target, Massimo? No, non ce l'ho, però sicuramente almeno il doppio di quello, ma minimo. No target time, but at least twice that length and maybe more than that. Well, it's great to have you here. You're a great sport. The best of luck to you. In bocca al lupo, Massimo. Grazie mille. Thank you very much. Andrea Taffi, when I think back to your glory years, these really steep gradients that we have today, 15, 20%, they weren't so common in those days, or am I imagining things. Andrea, ai tempi del tuo splendore, quelle pendenze di 15-20% non fossero così ricercate, o mi sbaglio? No, hai perfettamente ragione. Prima c'era delle pendenze nelle salite, ma pendenze più normali, più nella norma. Le pendenze che abbiamo fatto in queste ultime tappe sono pendenze molto importanti. Abbiamo fatto, per quanto mi riguarda, molta fatica, però è un qualcosa di bello che la gente di più in più va a ricercare, quindi bello, bellissimo. E poi to suffer for a good cause is a good thing. Soffrire per una causa buona è una cosa positiva. Penso che questa sia la cosa principale. Stiamo soffrendo per una cosa che si spera in futuro possa diventare buona e possa essere un qualcosa di buono per tutti noi. Quindi quello di poter fare qualche cosa per gli italiani, per tutti quelli che ci stanno vicino, è un qualcosa di utile. Quindi ancora a maggior ragione, ancora più di sempre, dobbiamo cercare di donare tanto, perché in questo momento ne abbiamo veramente tutti bisogno.
Yep, well, Andrea says, yes, in the old days, there were gradients, of course, but they were more normal gradients. The steepnesses that we've had to face over these past few days have been very extreme. And I can only speak for myself, but they've been very hard. But at the same time, it's nice that people go out and look for new roads. Suffering for a good cause is worthwhile. We're doing this for a better future for everyone. We're doing it to help the country, Italy, our loved ones, and it's even better to do these hard stages, knowing that it's in a good cause. Andrea, the best of luck to you today. In bocca al lupo oggi, Andrea. Grazie, speriamo bene. Ciao. Our greater aim is to support the Red Cross workers risking their lives to save others in the front line of the COVID-19 emergency. If you'd like to contribute, go to the Rete del Dono portal at the address given on screen. The page will stay open until the 10th of May. Il Giro d'Italia Virtual by Enel sostiene anche un'iniziativa di raccolta fondi a favore della Croce Rosa italiana per supportare il sistema sanitario nazionale e tutti coloro che sono attivi in prima linea contro la Covid-19. Per contribuire andate su www.retedeldono.it/giro. Ripeto, www.retedeldono.it/giro. La raccolta fondi rimarrà aperta fino al 10 maggio. Nel 2018, sul Monte Joncolan, a nord di San Daniele del Friuli, Chris Froome è stato il vincitore della tappa. Ricordiamo come è successo. And they're off. And the stage starts with a descent of about 2 kilometers heading towards the ramp at Castello di Susanz at about 5 kilometers. And I can tell you there was a laughter and banter, and then seconds before the flag was raised, the faces became more serious, and this group of friends became a group of competitors. Alessandro Bertolini, he's in his veranda looking out on a beautiful valley over the Trentino. Andrea Taffi in his garden at Lamporecchio, Tuscany. Matteo Montaguti in Forlì in the yard at home. Balan is also in his home yard. And Ivan Basso and Massimo Doris, they're in the front room at home. They're riding this stage indoors. Allora la tappa è incominciata, si comincia con una discesa di più o meno 2 chilometri e poi dopo 5 chilometri c'è la rampa del castello di Susanz con pendenze di 16%. Vi posso dire che fino a qualche minuto fa erano tutti sorrisi, battute, ma nei secondi prima del via i visi sono diventati un po' più seri. Il gruppo di amici è diventato un gruppo di rivali. Ecco, vediamo Alessandro Bertolini sul balcone di casa che dà su una valle bellissima nel Trentino, Andrea Taffi nel suo giardino a Lamporecchio in Toscana, Matteo Montaguti a Forlì, Balan come Montaguti nel cortile di casa, Ivan Basso e Massimo Doris nel salotto a casa. Stili diversi, causa uguale per tutti, raccogliere fondi per la Croce Rossa italiana. Se potete riunitevi con noi via garminvirtualride.com. Una giornata bellissima e una tappa durissima ci aspetta.
Massimo, sì, i rulli sono molto sensibili e c'è una tecnica di correre su. Tu ci sei abituato? No, cioè ci corro ogni tanto, ma impostando io la pendenza e quindi tengo un qualcosa di regolare. Non ho mai fatto percorsi già predisposti, per cui è la prima volta. Massimo, like so many of us, is not used to it. He says, yes, I've ridden lots on rollers, but always on gradients I've set for myself, never for something pre-programmed. And very soon there are going to be steep gradients, Massimo. What do you think is going to happen? Tra poco cominceranno le pendenze dure. Cosa c'hai in mente, Massimo? Ho in mente che non ce la farò perché non ho i rapporti giusti, non avevo visto che c'erano quelle pendenze tremende. Nella mia bici ho il 34-32, ma qui sui rulli ho il 34-24, per cui ecco, già sono... Well, this is what happens. This is what happens when the amateur riders move in to the pros. Massimo Doris just saying, yep, the idea I have in mind about those steep gradients is that I might not make it. I don't have necessarily the right gears here. I've got a 34 at the back. I might need something more than that. But, well, listen, it's great to have you here. And the main thing is keep smiling and keep riding. L'importante è di continuare di sorridere e continuare di pedalare. In bocca al lupo, Massimo! Matteo Montaguti and Ivan Basso, and I think we're just the other side of the ramp of the Castello di Susanz. Siamo qui con Matteo Montaguti e Ivan Basso. Hanno scollinato la rampa del Castello di Susanz. Ivan, how was that ramp? Was very steep, molto dura. And Matteo, the same? Yeah, very hard. Very hard. Listen, what are you going to tell each other? How are you going to test each other? Cosa vi potete dire? Matteo, puoi parlare con Ivan? Ivan, puoi parlare con Matteo? Matteo, dimmi Ivan, piano. Take it easy, says Ivan. Not too fast. Se fossi il mio compagno di squadra in questo momento sarei sulla ruota tua, te lo garantisco. If I was your teammate right now, rest assured I'd be on your wheel, says Matteo to Ivan Basso. Matteo, are you enjoying this despite the pain? Ti diverti malgrado il dolore, Matteo? Mi diverto anche perché sono in diretta Facebook con la mia squadra di Forlì e mi stanno sostenendo tantissimo. Stanno facendo la tappa per me. Wonderful. I'm enjoying myself, says Matteo, because I'm also on Facebook with my team in Forlì, my teammates. So we're training together and we're having fun together. And Ivan, are you alone? Or I know you've got your family in the house and the kids keep coming in and out. Vedo che hai la famiglia in casa, Ivan, e i ragazzi entrano e salgono di tanto in tanto. Quindi da solo non sei? No, non sono da solo. Non sono da solo. La prossima tappa parteciperà anche mio figlio, mercoledì, anzi giovedì. Comunque l'importante, anche quando si è tutta, è sentirsi piacevolmente stanchi. There we are. Good advice from Ivan. Good advice from Ivan Basso. He's saying, no, I'm not alone. And the next stage on Thursday, my little boy is going to do it. Is that Santiago, Ivan? Yes. Yep, Santiago, Ivan's 13-year-old son, will be riding with him on Thursday. He says the most important thing for everyone to remember is that even when you're pushing it really hard, you should feel pleasantly tired. Matteo, are you pleasantly tired? Ti senti piacevolmente stanco? Yeah. Fino che vedete il mio sorriso in bocca, vuol dire che mi sto divertendo e facendo fatica allo stesso tempo. Excellent. As long as I've got a smile on my face, it means I'm enjoying myself and wearing myself out at the same time. Matteo, Ivan, the best of luck to you. Good to see you both smiling. Ciao, Ivan.
And here is the first time check at the foot of the Monte di Ragogna after 11.2 kilometers. That's about 100 meters after the start of the climb. And the leader is Matteo Montaguti with a time of 19 minutes and 54 seconds. We see him on the left-hand side at the top. In second place is Ivan Basso. He's 26 seconds behind Montaguti, and we can see him at the left in the center. Andrea Tafi is third at 1 minute and 5 seconds, and Alessandro Bertolini a second behind Basso. Allora, il primo controllo del tempo, siamo al piede di Monte di Ragogna dopo 11,2 km, cioè approssimativamente 100 metri dopo l'inizio della salita, e il leader è Matteo Montaguti con un tempo di 19 minuti 54 secondi. Lo vediamo a sinistra in alto. Ivan Basso è secondo a 26 secondi da Montaguti, lo vediamo a sinistra al centro, e Andrea Tafi è a 1 minuto e 5 secondi in terzo posto. Vediamo in basso a sinistra Alberto Volpi, che purtroppo non è tra i primi 5. Well, we're here with Claudio Chiappucci and Alessandro Bertolini, and by the sound of their breathing, they're both working very hard indeed. Siamo qui con Claudio Chiappucci e Alessandro Bertolini e sentiamo il rumore della respirazione. Si vede che lavorano tutti e due. Claudio, Alessandro, vi sentite? Vi potete parlare? Claudio, che dici, Alessandro? Ecco. Claudio, vai Ci piano. sento. Sondrio arrivare. Alessandro is saying, go slow. Claudio is saying, I'm trying to smile. Berto è stato in squadra con me, Alessandro Bertolini was a teammate of Claudio Chiappucci. Spara l'arte, metti da parte, ti sto a ruota, schiappa. No, che si partì in fuga. Dici? Sì, Sono accorto. Dai, ti aspetto allora, va bene? avevi l'occhio chiuso, l'ho visto. Uno aperto, ma uno è chiuso. Claudio is telling Bertolini, his teammate, to get in a breakaway and go. But he's saying, this is so hard, I've got one eye open and one eye closed. Come ai vecchi tempi. Just like in the old days. Vogliamo ricordare il nostro Marco Pantani, che veramente un grande pensiero al nostro ex collega campione, che bisogna ricordarlo perché è stato un grande. Grazie. Alessandro Bertolini taking the moment to remember Marco Pantani, who was another of their teammates together, Claudio and Alessandro. So a thought for Marco, a thought for a fallen colleague as they climb. Well, Claudio, Alessandro, we can see how hard you're working. We'll leave you in peace for a moment, but it's great to be here with you. Claudio, Alessandro, vi lasciamo in pace un attimino, vediamo come lavorate, ma che bei momenti passiamo insieme. L'importante è che non mi chiami sempre in salita sulle rampe dure. The main thing is, don't speak to us on the climbs. Dai, chiappa. Oh, dura. Dai, che andiamo. Sì, dove andiamo qua? Andiamo a attaccare gli altri, dai. Se li vedevo, sai che io sono come cacciatore. Guardo l'occhio lontano. Noi Ballan è già in fuga. È da stanotte che si scalda lui. Mamma mia. Ale, vai piano. The Capucci saying, I've got an eye like a hunter. I'm taking the long look. Alessandro saying Ballan is in the breakaway already. And Capucci saying he's been warming up all night. Of course he is. Okay, boys, speak to you later. Siamo imballati. Alessandro Ballan, we always seem to come and speak to you on the climbs. Sempre ti parliamo in salita, come va?
Ah, io ho capito perché mi chiamate, perché sono uno dei pochi che ha fiato per parlare in salita. I know why you call me, because I'm one of the only ones who can still speak when they're climbing. Oh, Claudio Chiappucci has just said to us, tell Balan, noi siamo imballati, we are broken. Digli a Balan che siamo imballati noi, e tu sei in fuga, and you're in the breakaway. How are you going? You're smiling, you look to have a good rhythm there. Hai un buon ritmo lì, Alessandro? Sì, dai, mi sono gestito bene la partenza e secondo me hanno paura perché vedono che ogni tappa miglioro e quindi che non sia già oggi la giornata giusta per mettergli la ruota davanti. Alessandro is saying, look, the others, they're frightened of me. They can see that I'm getting better and better and that my time is coming. I managed to start very carefully and now I'm in my element. Alessandro, conosci bene la salita? Do you know the climb? No, l'ho studiata sulla mappa e i primi 500 metri sono davvero duri. Io li ho già superati, sono a 1 chilometro di salita e comunque ho visto tendenze al 25% e avete sentito come continuo a cambiare i rapporti perché non è una salita molto regolare ma ha molti cambi di ritmo. Yep, Alessandro says, I've studied the climb on paper. I know that the first 500 meters are very hard. I'm past them now, but the gradients are touching 25% at times. It's an irregular climb, very difficult to get into a rhythm, very difficult to find the right gear. Alessandro, you're looking good. The best of luck to you. Alessandro, ti vedi molto bene, in bocca al lupo. Grazie. And we have another time check for you, the second time check on the top of the Monte di Ragogna. This is after 2.7 kilometers of climbing on crazy gradients. Matteo Montaguti still leads. His time is 27 minutes and 46 seconds. But here's the news. 53-year-old Andrea Taffi has leapfrogged 42-year-old Ivan Basso. And that's for second place. And 57-year-old Claudio Chiappucci has leapfrogged 40-year-old Alessandro Balan into fourth place. We can see Chiappucci on the left-hand side at the top and Balan on the left-hand side in the center. Ecco il secondo controllo del tempo, siamo in cima al Monte di Ragogna, cioè dopo 2,7 km di salita su pendenze veramente da circo. Il leader è sempre Matteo Montaguti con un tempo di 27 minuti e 46 secondi. Allora, ma le notizie sono queste. Il 53enne Andrea Taffi ha superato il 42enne Ivan Basso, allora Taffi è secondo adesso e Claudio Chiappucci di 57 anni ha superato Alessandro Balan di 40 anni, allora Chiappucci è in terzo posto in questo momento. Vediamo Claudio a sinistra in alto, va benissimo con quel sorriso, ma mi sa che sia di dolore, non di piacere, e Alessandro Balan a sinistra al centro. Andrea Taffi, che caldo, che fatica, dove sei, come va? Tutto bene, l'unica cosa che quando faccio la discesa ho sempre il vento contro. Comunque vi posso assicurare ragazzi che questa non è virtuale, questa è reale, ma deve essere reale come il vostro dono, che è molto importante. Andrea Taffi just telling us, yep, all is good here. On the climbing, the only trouble is it's difficult to find a rhythm. And I'm telling you, this is no virtual race. This is absolutely real. Just as your giving must be real too. This is all about giving to the Italian Red Cross. And look at that serious face on Andrea's serious expression on Andrea's face. Andrea, you give me the impression that you're going fast, you're going well. Mi dai l'impressione di andare forti, di andare bene. Penso di aver già fatto tutte e due le salite più dure. Vediamo, A tutta. I've done the two hardest climbs so far. I think I've got past them, so we'll see. The main thing is, a tutta, give it everything, give it everything. Andrea, one final ramp going into San Daniele del Friuli. Hai una rampa a San Daniele del Friuli, lo conosci? Come lo vedi? È una rampa molto impegnativa, quindi devo risparmiare un po' di energie.
Says, yeah, it's a very hard little ramp and you need to save some energy from that. Ok, Andrea, ti lasciamo a salvare quelle energie. We'll leave you to save that energy. See you later. And here is the third and final intermediate split. 7.4 kilometers to go now. They've finished the descent. Matteo Montaguti still leads. You won't be surprised to hear that. Andrea Taffi is still in second place, although he's 3 minutes and 18 seconds back now. Chiappucci has jumped from fourth into third. He is at 5 minutes and 21 seconds. Ivan Basso has dropped the other way. He's at 5 minutes 38. And Alessandro Ballan is fifth at 5 minutes and 52 seconds. And we can see Montaguti on the left-hand side at the top. There's Taffi looking good in the middle. And at the bottom, there's Massimo Doris. And he's taking it considerably easier than the other two. Ecco il terzo controllo dopo 19,5 km, allora dopo la discesa con 7,4 km ancora da correre. Montaguti è ancora il leader con un tempo di 36 minuti e 25 secondi. Taffi sempre secondo a 3 minuti e 18 secondi. Claudio Chiappucci è saltato dal quarto al terzo posto e a 5 minuti e 21 secondi. Basso dal terzo è scivolato al quarto a 5 minuti 38 secondi e in quinto luogo Ballan a 5 minuti 52 secondi. Vediamo Montaguti a sinistra in alto, Taffi a sinistra al centro, che va benissimo, e in basso Massimo Doris a sinistra in basso soffre e va molto più lento degli ex professionisti. This is how it finished. Matteo Montaguti extends his lead to 5 minutes and 5 seconds over Andrea Taffi, 17 years his senior. Ballan did keep something back for the final and pops up in third place. Chiappucci drops back behind Basso into fifth. But that's still a good ride for a 57-year-old. Massimo Doris loses 22.5 minutes, but he still finishes. Matteo Montaguti estende il suo vantaggio a 5 minuti e 5 secondi su Andrea Taffi, 17 anni più anziano di lui. Ballan ha riservato energie per la finale e appare al terzo posto. Chiappucci scivola dietro Basso, ma è comunque una buona performance per un 57enne. Massimo Doris perde 22 minuti e mezzo, ma finisce. Hello and welcome to the talk show. Benvenuti al talk show. Before we start, the daily reminder, if you have a Garmin Edge and a tax-type interactive roller, you can join us by downloading the stage free at www.garminvirtualride.com, and please donate to the Italian Red Cross at www.retedeldono.it/Giro. Prima di iniziare il promemoria quotidiano, se avete un Garmin Edge e un rullo interattivo tipo Tax, potete unirvi a noi scaricando la tappa gratuitamente su www.garminvirtualride.com e vi prego di donare alla Croce Rossa Italiana su www.retedeldono.it/Giro. Okay, our three guests today. Three-time World Biathlon Champion, twice Biathlon World Cup winner, Dorothea Virer. Ciao. Chief Executive Officer of the Italian financial institution and Giro partner Banca Mediolano, Massimo Doris, and Alessandro Ballan, the 2007 Tour of Flanders winner and the 2008 World Road Champion at Varese. Allora gli ospiti: la biatleta Dorothea Virer, 3 volte campionessa mondiale, 2 volte vincitrice della Coppa del Mondo di Biathlon, l'amministratore delegato della Banca Mediolano, importante e storico partner del Giro d'Italia, Massimo Doris, e l'orgoglio di Castelfranco Veneto, Alessandro Ballan, vincitore del Giro delle Fiandre di 2007 e campione del mondo in linea 2008 a Varese. Let's talk about the relationship each one of you has with the Giro d'Italia. Parliamo un attimo del rapporto che ciascuno di voi ha con il Giro d'Italia. Dorothea,
The 2019 Giro, of course, went to Antholz and Terza, which is your neck of the woods. Did you get the chance to see it? And what did you make of it? Il Giro d'Italia, Dorotea, dell'anno scorso è approdato dalle tue parti, no? A Antholz and Terza. Hai avuto modo di conoscerlo e cosa hai trovato? Beh, sicuramente è stato il mio primo giro che sono andata a vedere, Anterselva l'anno scorso, è stata un'esperienza bellissima, purtroppo di solito non abbiamo mai tempo a seguire più di tanto il giro, essendo sempre impegnata con gli allenamenti. E sì, come dicevo, è proprio bello vedere i ciclisti, vederli dal vivo, sì, e poi comunque l'arrivo dove comunque c'è la nostra tappa di Coppa del Mondo di biathlon, è stato molto emozionante, sì. Yes, indeed. Says Dorotea, it was the first time I've seen the Giro and it was beautiful. Sadly, there's never time to follow too much of the race because of the pressures of training, but it really was beautiful to see the race arrive in our biathlon home in Anterselva. Massimo, the Banca Mediolanum has accompanied the Giro d'Italia for 2 decades. What is it that attracts your family and your company to cycling and the Giro d'Italia? Massimo, la Banca Mediolanum è sponsor al fianco del Giro d'Italia da 2 decenni. Cos'è che attrae la sua famiglia e la sua azienda al ciclismo e al Giro d'Italia? Innanzitutto c'è una grandissima passione per il ciclismo di mio padre, passione che mi ha trasmesso. Ma poi, al di là della passione, è un evento stupendo, bellissimo, ma che porta, è l'evento che va dalla gente, perché attraversa tutto il paese. Noi, avendo clienti in tutto il nostro bellissimo paese, ecco che noi col Giro andiamo noi a trovare tutti i nostri clienti e a fargli vivere da vicino l'esperienza di un evento meraviglioso qual è il nostro Giro d'Italia. Yes, indeed. First of all, it's a great family passion for the Giro d'Italia that started with my father, that was handed down to me. Beyond that, it's a fabulous event. It's an event that goes to the people all over the country. And of course, we have clients all over the country. So through the Giro, we get to see all our clients. And Alessandro, what was your relationship with the Giro? You're a great specialist in the Northern Classics, of course. You only ever raced the Giro d'Italia once in 2012. Do you have regrets about that? Alessandro, qual era la tua relazione con il Giro d'Italia? Grande specialista delle classiche del Nord, hai solamente corso un Giro d'Italia nel 2012. Mi chiedo se hai dei rimpianti. Logicamente sì, perché sono più conosciuto all'estero che in Italia. Ecco, la mia volontà era quella di correre in Italia, mi sono rifatto logicamente con il mondiale a Varese, però quello che ti dà il Giro d'Italia a livello di contatto con le persone non lo ricevi da nessun'altra corsa, e per un italiano essere importante in Italia vuol dire andare forte al Giro d'Italia. Quindi posso dire che ho fatto più giri da testimonial, perché sono testimonial al Banca Mediolanum, grazie a Massimo, e ne ho fatti più da testimonial che da corridore. Yes, says Alessandro. I do have regrets, to tell the truth. I'm a rider who's better known abroad, really, than in Italy. My great victory in Italy was the World Championships 2008 in Varese, but I'm known for other races. And in Italy, a rider who is known is a rider who's done well at the Giro d'Italia. And in fact, I've been present at more Giros as a guest of the Banca Mediolanum, thanks to Massimo, than I ever did as a rider. So yes, there are some regrets. Massimo, cycling used to be a working class sport, even a peasant farmer's sport. How do you see it today? Il ciclismo di un tempo era uno sport della classe operaia, forse anche dei contadini, ma oggi forse è cambiato. Come lo vedi oggi? Allora, prima volevo aggiungere una cosa a quello che ha detto Alessandro.
dice che è più conosciuto all'estero che in Italia. Beh, allora vuol dire che è una delle persone più conosciute al mondo, perché io ho fatto un po' di giri d'Italia con Alessandro e devo dire che lo riconoscono tutti, ma davvero tutti, è un continuo. Alessandro. Massimo, io li pago i clienti per far bella figura con te. Yep. So first of all, Massimo saying, listen, first, one thing to start off with about Alessandro. If he's better known abroad than he is in Italy, then he must be one of the most famous people in the world, because in Italy, I've traveled with Alessandro at the Giro d'Italia, and I can tell you he's known absolutely everywhere here. So in Italy, and Alessandro says, well, look, if that's the case, it's only because I was traveling with you. Massimo, carry on. Sì, allora io ritengo che il ciclismo un tempo come anche oggi sia uno sport per tutti o per quasi tutti, perché comunque una bicicletta bisogna averla e qualche soldino bisogna spenderlo, ma una bicicletta da 1.000 euro o biciclette che costano come automobili, ok? Sono più belle e tutto, ma alla fine per divertirsi ci vogliono gambe e polmoni, e quindi anche con una bici modesta il divertimento è assicurato. Quindi ritengo che è sempre stato e continui a essere uno sport per tutti, uno sport meraviglioso peraltro. So Massimo says, yes, first of all, in the past, as today, cycling has always been a sport for all. Of course, you can have, you need to have a bicycle, and that costs money, but with a €1,000 bike or a bike that costs more than your car, either way, what you need to have is legs and lungs. And with even with a modest bike, enjoyment is guaranteed. So it is absolutely a sport for all. Dorothea, the biathlon isn't working class or peasant, but it's military. And I'm wondering if cycling is part of your preparation. And I suppose the thing I'm interested in is when you switch from the skiing phase of biathlon to the shooting phase, what do you do? Do you hold your breath? And how do you train for that? It's a kind of physiological contradiction. Dorothea, la biathlon non è di classe operaia né contadina, ma militare. Ma il ciclismo fa parte della tua preparazione? E una cosa che mi interessa nel momento di tirare a segno, che fai? Trattieni il fiato? E come ti alleni per quella contraddizione fisica nella respirazione? No, beh, sicuramente la bici è fondamentale per i nostri allenamenti, visto che è comunque uno sport di resistenza, quindi dobbiamo fare tantissime ore, e soprattutto da maggio a luglio, più o meno agosto, usiamo tantissimo la bici. E poi sicuramente la tua domanda è tutta una questione di allenamento, come in tutte le cose, no? Quindi anche se sono due sport messi insieme completamente diverse, arrivi più o meno con 180 pulsazioni al poligono, e poi devi comunque mantenere la calma, respirare, e proprio il blocco del respiro tra un colpo all'altro deve essere tutto automatismo, allenato anno dopo anno per tantissimi anni. So interesting. Yes, the bicycle definitely fundamental for our training. It's a stamina sport, and we need to spend many hours working on it. In the summer months, we do a lot of ride on the bike. And as for that transition from the skiing to the shooting, it's all a question of training. They're two completely different sports that have been married together. Your heart rate is doing 180, and suddenly you've got to be at the shooting range, absolutely calm. It's deeply trained. It has to become automatic, and it's the product of years and years of training. Alessandro, how does it sound to you, making the maximum effort and then having to hold your breath? Is there anything like that in cycling? Come ti suona, Alessandro, fare lo sforzo massimo e poi dover trattenere il respiro? Esiste qualcosa del genere nel ciclismo? Alessandro, mi senti? Ale? Non c'è più.
Ecco, lo vedo congelato. Allora passiamo. Massimo, dal suo punto di vista, from your point of view, are there lessons to be learned from this lockdown that we should perhaps all be learning? Ci sono, dal suo punto di vista, lezioni da trarre da queste esperienze, di questo lockdown, che tutti dovremmo imparare? Ma io penso che tutti abbiamo imparato molto da questo lockdown e quanto sono importanti cose che davamo per scontate, come bere un bicchiere di birra o di vino con gli amici, o semplicemente andare a fare 2 passi o andare a fare un bellissimo giro in bicicletta. Ritengo che quando tutto sarà risolto saremo tutti più felici di prima, perché apprezzeremo tante cose che prima davamo per scontate. Yes, I think we're all learning a lot during this lockdown. There are important things that perhaps we've found ourselves taking for granted: a glass of beer, a walk, a bike ride. And when all this is over, I think we'll all find ourselves to be happier people, because we'll appreciate perhaps what we've gone. Alessandro, mi senti? Sì, Ecco, per un momento abbiamo, for a moment we lost the signal, per un momento abbiamo perso il segnale. Ale, you're a cycling technocrat. You do a lot of work with rollers, technology, and I wonder what this lockdown means for you and your work. Sei un po' tecnocrata del ciclismo, fai molto lavoro con i rulli, con la tecnologia, e mi chiedo cosa significhi per te questo lockdown, se ti permette lavorare, che impatto ha su di te? Sì, diciamo che è cambiato tutto, logicamente, perché ero abituato a stare molto via da casa, a partecipare a eventi, e io oggi dovevo commentare la Liegi-Bastogne-Liegi, per farti un esempio, e invece mi sono ritrovato in casa e con un po' tutto perso, con la speranza che si possa recuperare una parte di programma nel finale di stagione, però come diceva Massimo prima è un momento in cui veramente ti fa pensare, ecco, e io penso che sarà ancora più bello il ritorno, proprio come ha detto Massimo. Yes, of course, it's all changed, says Alessandro Ballan. I'm used to being away, going to from event to event. Today, for example, I should have been commentating on Liège-Bastogne-Liège, and so I'm here at home. I haven't lost hope. I think there's some chance of recovering the end part of the season, but it's certainly a moment to reflect. And as Massimo's just said, hopefully when we come back, we'll all find new sources of happiness to enjoy. Dorothea, how much of the competitive season have you lost? Can you do indoor skiing and shooting, or what do you do not being able to go outside? Quanto hai perso, Dorothea, della stagione agonistica, e fino a che punto puoi sciare e tirare in casa? No, beh, noi siamo stati uno dei sport che hanno smesso per ultimo. Noi abbiamo ancora fatto le gare in Finlandia a metà marzo, quindi abbiamo perso praticamente solo una gara di Coppa del Mondo, e poi si sa che il nostro mese di recupero è proprio aprile, quindi sono anche molto fortunata e posso meno male godermi questo relax a casa, perché di solito giravo con la macchina da un impegno all'altro, e invece così posso stare un po' con la mia famiglia e faccio un po' di esercizi per mantenere e bruciare un po' le calorie che sto consumando, cioè nel senso tutto quello che sto mangiando, quindi Lo conosco benissimo. Yeah, Dorothea saying yes. No, we stopped after the Finland leg of the World Cup in mid-March. We were one of the latest sports to stop. We missed only one leg of the World Cup, and our annual month of recovery, in any case, is April. So I'm in the fortunate position of being able to relax at home and enjoy this break. I'm normally in the car driving from event to event. Instead, I can spend the time with my family and do a degree of exercise to burn the calories that I'm taking on. Alessandro, inside the cycling world, since we have Massimo here, I'd like to turn the
the discussion to sponsorship and the financial model of cycling. Is there much talk among you who are inside the world of cycling about alternative finance models, or is it rather about the wild hunt for the next big sponsor? Alessandro, dentro l'ambiente del ciclismo si parla molto o poco o niente affatto di nuovi modelli di finanza per lo sport, o si tratta piuttosto di cercare sfrenatamente il prossimo sponsor? Diciamo che l'intenzione del ciclismo è quello, mi viene da dire, di diventare sempre più internazionale. Infatti nel 2004, quando io sono passato, il ciclismo era solamente, diciamo, per 4 nazioni principali: Italia, Francia, Belgio e Spagna. E attualmente invece il ciclismo è veramente internazionale, quindi questo dà la possibilità, anche le visualizzazioni del Giro d'Italia, il fatto che tu stia facendo la traduzione in inglese la dice lunga, che stiamo uscendo dai confini dell'Italia e stiamo andando ben oltre. Quindi io penso che la ricerca sia per sponsor veramente internazionali, e poi ci sono quelli longevi come Banca Mediolanum, che hanno una passione di famiglia. Yep. So the sport is becoming more and more international, of course. When I turned professional in 2004, there were effectively 4 nations, no more: Italy, France, Belgium, and Spain. You look at the list of nations today, and it's endless. And it means that there's a possible global projection of the sport, the Giro d'Italia, and the sponsors. The fact that half of the show is in English is an indication of the way things have moved. And of course, the sponsors too. There are new, very international sponsors, as well as those long-term reliable sponsors on whom Italian cycling depends, like the Banca Mediolanum. Massimo, sport and athletes adapt, of course, but nonetheless there is a lot of talk about the fragile economic model of cycling. As a major sponsor, how do you think the sport can be made more financially solid? Massimo, lo sport e gli atleti si adattano, ma ciò nonostante si parla molto del modello economico fragile del ciclismo. In quanto sponsor importanti, come pensa che si possa rendere lo sport più solido finanziariamente? Non è facile rispondere a questa domanda. Direi che quello che sta facendo il ciclismo oggi sta andando nella giusta direzione. Ricordiamoci che gira molto più denaro rispetto al passato, e decisioni come quelle di ad esempio fare le prime tappe di un giro in un altro paese, che vengono spesso criticate, secondo me sono decisioni importanti proprio per allargare il pubblico del ciclismo. E poi abbiamo visto, come diceva Alessandro, nascere gare in tanti paesi dove prima praticamente non si facevano. Io penso che questa sia la strada giusta. Poi se ci possono essere delle altre idee, io al momento non le ho, però magari ci penserò. Noi comunque siamo soddisfattissimi del lavoro che stiamo facendo, che abbiamo fatto in questi anni col Giro d'Italia. Siamo presenti soprattutto in Italia e poi anche in Spagna, quindi quando si va al di fuori di questi 2 paesi per noi diventa un po' più difficile, ma siamo molto contenti. So Massimo Doro is saying it's not an easy question to answer. What cycling is doing at the moment is certainly moving in the right direction, in my opinion. There's far more money today in the sport than there was even in the recent past. Moves that are often criticised, like taking the opening stages of the Giro d'Italia to other countries, are essential to grow the public of the sport. There are races today in many more countries than in the past. So I think the sport is on the right path. As far as other solutions are concerned, it's something that I'd have to think about. It's very difficult to remodel the sport. On the part of Banca Mediolanum, I can say that we are very, very happy with the work that we've done in these years with the Giro d'Italia. We work above all in Italy and Spain. In other territories, it's more difficult for us, but we're very, very happy with what the sport allows us to do. Dorothea, one recent development in cycling is the e-bike.
and I think you've tried one. I wondered if you could tell us about that. Uno degli sviluppi più interessanti è l'e-bike a pedalata assistita. Ne hai provato una, credo. Sì, andando a fare la spesa ho provato una. È sicuramente molto comodo, cioè nel senso è un'invenzione che può aiutare magari anche a persone magari più anziane che di solito facevano magari solo giri comunque corti, adesso possono fare o godersi anche magari panorami che prima era impossibile raggiungere, e più che altro magari aiuta anche le persone che devono andare a lavoro, no? Secondo me è un aspetto molto importante. Yes, says Dorothea, the e-bike. I've tried one. I've been shopping on one, and I think it's very comfortable, very convenient, especially I think for the aged, for going on short trips, for getting access to the countryside that without assisted pedaling would be impossible. And I think as a work tool, as a transport tool, I think it's a very important development. So I'm going to ask you a leading question. Will you come one day to the Giro and take part with us? Verrai a pedalare un anno il Giro con noi? Non lo so. Vediamo, sicuramente sarebbe un'esperienza diversa, però credo che sia comunque molto molto faticoso, perché comunque si sa che quando sei in un gruppo in bici ti tiri comunque sempre il collo, quindi devo allenarmi comunque tanto. So I don't know, says Dorothea. I haven't managed to gain a commitment from her. I don't know, she says. I'll have to see. It's certainly a different type of event, and they may be assisted in their pedaling, but nonetheless, it's a very demanding event. And when you're in the group, it's not necessarily easy. I'd certainly have to train for it. Well, look, let's take a look for the moment at last year's Giro E. And while we do, Dorothea, you have a look and make your mind up. Well, let me say thank you to Massimo Doris, Dorothea Virer and Alessandro Ballan for being with us today. We're back on Wednesday for the pro edition of the Giro d'Italia virtual by Enel and the next pink race. They take us to Madonna di Campiglio. Join us by downloading the stage from www.garminvirtualrace.com. Download it onto your Garmin Edge and your Tax Interactive Trainer, and please give to the Italian Red Cross. Every little helps. Grazie allora a Massimo Doris, Dorothea Virer e Alessandro Ballan per essere stati con noi. Torniamo mercoledì per l'edizione Pro del Giro d'Italia Virtual by Enel e la prossima Pink Race ci portano a Madonna di Campiglio. Unitevi a voi scaricando la tappa da www.garminvirtualrace.com sul Garmin Edge e ciclomolino interattivo Tax, e per favore donate alla Croce Rossa italiana. Alla prossima, arrivederci.